Fai un attimo, facci sognare! Si fa un attimo, fai tu sognare! Fa tu le sparre! Matteo, viva sola! Oh! Venti chi di zavore è grande! Faccio la cassa, faccio la cassa, a chiude! Verso il mano braccio! Un braccio per l'altro, una presa molto completo! Ci fa sognare, incredibile! Sale, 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 sale su! Non ci credo! Non ci credo Lo fa Lo fa Gampo a mano Ma è una combinazione incredibile 5 secondi 4 Lo fa Lo fa Sale Stop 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 Non ci scompone Neanche per un secondo E controlla la maniera Segui le sue vittime Esplosivo sale sceme Sale sceme con questa forza Con un requisito Infinito Conteggio con le giardie Ancora Pulla e pulla Ancora A me la rosa Convince L'arrabbiamo Adesso è 4 3 2 1 Mossa Guerrito 3 2 Subito risponde Per tutti da sola Per una camminata E un potenzione Nellini Di l'arra Pro Un risultato E triage Controlla In maniera perfetta Disloge Esplodità Ascidentico Sippone Sale al colore Esplodico E ritorni In croce Una rivoluzione Incredibile Di poco Ma tutti Ancora Solo lui E ancora Croce E su E su E su E su E su Stop Stop Si è andato Non è tutto 35 secondi Fanno Tra la volta Da parte Vedare Il progetto Quali Render Grifo E sui Plants Pulla La mia Presa Un salvo Incredibile Un salvo Un salvo Di l'arri Soppa Tappera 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 Impossible Su e giù Plano Includibile La forza Ingenita Soppa Tappera Mamma mia Mamma mia 15 secondi Tappera Mamma mia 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 E da un'ora Che aspettiamo Il nome Del vincitore Che adesso Non ce l'abbiamo E io ve lo comunico Il vincitore Di questa edizione È Mamma mia Mamma mia Mamma mia Grazie!